Non lo so, volevo dirte solo quello, con questi occhi di oro che hai, quel sguardo che non lo so, mi svengo, ok, è tutto qui. Mi svengo. Grazie. Non lo so, volevo dirte solo quello, con questi occhi di oro che hai, quel sguardo che non lo so, mi svengo, ok, è tutto qui. Mi svengo. Grazie.